piccioncini piccioncini sono ancora qua vedete non sono andato via allora piccioncini vi faccio un regalo e poi insomma vedetevela voi mancava una cosa la serenata ok c'è una serenata che non può mancare è il mio regalo per voi due grazie ragazzi buonanotte alfonso grazie grazie a ringraziarla ma come la serenata chi è max deve dare la benedizione deve dare la benedizione dai max io lo so già quello che vuoi dire non lo fare notte alta sono sveglio sempre tu insieme a te ci stavo meglio e più ti penso e più ti voglio tutto il casino fatto per averti per questo amore che era un frutto acerbo e adesso che ti voglio bene io ti perdo lasciate cantare massimi bianco ancora amore